anniversario al tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno io ero felice e nessuno era morto nella casa antica perfino il mio compleanno era una tradizione secolare e l'allegria di tutti e la mia era giusta come una religione qualsiasi al tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno avevo la grande salute di non capire alcunché di essere intelligente per quelli della famiglia e di non aver le speranze che gli altri avevano invece mia quando arrivai ad avere speranze non sapevo più avere speranze quando arrivai a guardare la vita avevo perso il senso della vita sì quello che fui di supposto per me stesso quello che fui di cuore e famiglia quello che fui di veglie di semi provincia quello che fui perché mi amavano e perché ero bambino quello che fui dio mio quello che solo oggi so di essere stato come lontano nemmeno l'eco il tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno so che oggi sono è come l'umidità nel corridoio in fondo alla casa che provoca muffa alle pareti ciò che oggi sono e la casa di quelli che mi hanno amato trema attraverso le mie lacrime ciò che oggi sono è che abbiano venduto la casa e che tutti siano morti e che io sia sopravvissuto a me stesso come un fiammifero freddo al tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno quale oggetto d'amore per me quel tempo come una persona desiderio fisico dell'anima di essere lì un'altra volta attraverso un viaggio metafisico e carnale con una dualità da me a me mangiare il passato come pane per l'affamato senza tempo di burro sotto i denti vedo tutto ancora una volta con una nitidezza che mi rende cieco alle cose presenti la tavola apparecchiata con dei posti in più con la porcellana migliore con dei bicchieri in più la credenza con molte cose dolci frutta il resto nell'ombra sotto la scansia le vecchie zie e i cugine stranei e tutto era per me al tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno fermati cuore mio non pensare lascia il pensiero alla testa oh mio dio mio dio mio dio oggi non compio più di anni per duro i miei giorni si addizionano sarò vecchio quando lo sarò nient'altro rabbia di non aver portato in tasca il passato rubato il tempo in cui festeggiavano il giorno del mio compleanno grazie a tutti grazie a tutti